Daniel sono arrivato Esci Va bene Jacopo Non è che devo aspettarti come al solito però sei pronto? Certo, a tra poco Devo ancora farmi la doccia, devo ancora farmi la doccia, devo ancora farmi la doccia, oddio Pistolo Eccomi 40 minuti che ti sto aspettando, 40 minuti Ma dove cazzo ho riferito, adesso dimmi perché sei arrivato in ritardo Dimmi perché sei arrivato in ritardo Scusami Jacopo, dovevo farmi i capelli Devi morire male No, ma no, guarda che ci metto tanto Devi morire male, vieni qua